Salve ragazze come andate? Il mondo del trash è trash. Che cosa dovevo dire? Oggi di cosa parliamo? Canon Rai sì! Canon Rai no! E' indovinato! Beh non ci succare il coglione Renzi! Non dobbiamo pagare il Canon Rai! Non ci succare il coglione! Nessuno ti deve pagare! Sono arrivato 80 euro! Succa a minchia di Renzi! L'hai trovato qua? Italiani non pagate! Pagate solo la luce! Si arriva un esempio 180 e c'è scritto meno il canale! Andate a pagare! Ascoltatemi! Ve l'ho detto! Non possono mettere tutti gli italiani in carcere! Ascoltate a me! Il ruedo del trash! Che fa? Mettono tutti in galera per non avere pagato il Canon Rai? E a poco che cazzo offre il Canon Rai? Che cazzo offre? Una partita non la fanno vedere! Scusate! I gran premie di Formula 1 che a me piace non le fanno Massimo Hora 4 o 5 gran premie! MotoGP niente! A chi piace allo sport come a me! Cazzo! Non pagare! Non pagare! Deve succare! Deve succare! Renzi! Avete capito? Spero di sì! Cazzo! Tanto niente mi possono fare! Niente! Si mettono tutti quelli che non pagano in carcere! Minchia! Dovrebbero non aprire milioni e milioni di carcere! Ma almeno un milione! Eh! Scusate la telecamera! Tanto per dire un milione! Io vi dico di non pagare! Renzi! Deve arrivare questo video! Renzi! Dupre aiutami tu! Questa l'avete vista! Andate a vedere cosa ha fatto! Quest'avolta! Ai ai! Avete capito? Non pagare il canon Rai! Sono soldi sfregati signore! Documentari non ne fanno! Non fanno niente! Solo cacate! La tv è diventata È diventata TV spazzatura! Sì! Non c'è niente! Uno Si siede la sera Bello Guarda un bello documentario Solo tetti si vedono In tutti i canali Belen di qua Di là Ora i sciogoli vanno avanti Più troie sono Più vanno avanti Non c'è niente! C'è niente! C'è niente giù D'ambistato! Spero che mi ascoltate Non pagate il canon! Non mi interessa Se arriva a Renzi Facete circolare questo video! Non pagare il Renzi! Renzi! Succhi i coglioni! Renzi! Vai! Questo deve fare! Succare i pompini! Fare i pompini! No! Succare i pompini! Ah ah! Sono sbagliato! Fra poi andiamo al dentista E cominciamo a togliere Queste dente E finalmente ci siamo Nuovo look! Ho comprato tutti i nuovi vestiti Però ancora non le metto Tutte il rap Tutte le vestine Tutte cose strane Avete capito? Non pagate! Chi paga è scemo! Renzi! Chi paga è scemo! Il ballo auto Per i sigiliani Ma avete visto? Qua ragazzi Chi Si dovete fare Vinte chilometri State attenti In Sicilia Le strade sono rotte E dovreste bagare il bullo Neanche il bullo Dovete bagare Niente! Assicurazione Quanto siate in regola L'assicurazione Questo Cammino in ordine Perché non si sa mai Bullo Che vi costa condividere? Niente! Fatelo per me Se mi volete bene Ok Salve!